Nel mezzo del cammin di nostra vita, mi ritrovai per una seriva oscura, che la diritta via era smarrita. Se i numi pietosi possono qualcosa, di scontare la pena tra gli scogli, di invocare spesso per nome, di donne! E' un po' che tocchi! Posa, posa! Scamiglione! Com'è il tocco che equivale? Vocalmente dare questa cosa che Dante ci dà, di questa bolla che fa... E poi il bollore le va a gonfiare tutta e risiede in compresse. Per caso mi risparmiano, basta che il vento giri e sono perduto. Spogliarsi di violenza, render bene per male, non soddisfare i desideri, anzi dimenticarli, dicono è saggezza. So verging meine Zeit, die auf Erden mir gegeben war. Così il tempo passò che sulla terra mi era stato dato. Le forze erano misere. La meta era molto remota. Oh noi, che abbiamo voluto apprestare il terreno alla gentilezza. Noi, non si potè essere gentili. Senti questa, questa parola che unisce le due parti del verso lunghissima. E vidila mirabilmente. Oscura. Capito? E qua chiudi. Capito?